Comincia Benevento Palermo Palla nostra Dai Rosa Nero Forza Palermo Ma guarda ma guarda ma guarda Ma che cazzo vuoi Ma non l'hai neanche capito quello che ti ha detto Gomez Non l'hai neanche capito Ma che cazzo vuoi Coglione Ma raga partita meravigliosa Finito il primo tempo Bellissima raga Bella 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 Mi è piaciuto Un primo tempo divertente Un primo tempo dove comunque Concludi spesso verso la porta Fai tanto giropalla Ti fai pressare Quindi non hai paura dell'avversario Fai tanto giropalla tra i centrocampisti La difesa e il portiere Bene così Io andrei avanti Andiamo avanti per questa strada Molto molto bene Corini sta dando le giuste indicazioni Bella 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 Buon primo tempo Buon primo tempo Poi non so voi Ma io sono convinto Nonostante stiamo facendo schifo Non so cosa succederà Si scalda video Cosa? Al 45esimo? Non so cosa succederà Se manderanno via Corini Se cambieranno tanti giocatori Se non li cambieranno Ma io penso che il Palermo A prescindere Si salverà quest'anno In caso ci compriamo il campionato E tutte cose State tranquilli È il giorno giusto Il Benevento non vince in casa Dal 28 di agosto Ragazzi Comincia Ufficialmente La ripresa Nessun cambio Primo tempo molto divertente Non mollare perché Noi saremo con te Voi a chi molla le Bravo Gomez Vai Claudione Contro contro tre Grande possibilità per il Palermo Brunori Aria di rigolo Matteo Dritto per dritto No Matte no Così no Matte no Così no Però va bene Zitti tutti Soprattutto Angelo Ortega Zitto 1 a 0 Eh Matte Nel calcio è così Li puoi zittire soltanto segnando Gomez ti amo Grande Paleari Va torna a fare i video QZV Paleari Ragazzi La giocata di Gomez È mostruosa E adesso cambia tutto Adesso dobbiamo difenderci Tienla lì Piglia 35 minuti Giù la palla Bravo Claudio Bravo Claudio Fischi assordanti Quanto è brutto Quanto è brutto Body shaming Mister non facciamo Cambie Perché sta andando bene Bravo La corso di Simi Vettella è impazzito Vettella è impazzito Strax non spoilerare più Vettè Vettella Passa sta minchia di palla E quindi Nino torna a casa Che una seconda punta ci può servire Ah Ah Porco Giza Non ci credo Porca puttana Quando vi dico ragazzi Che il calcio è tutto culo Meritava il gol Meritava il gol Cazzo Meritava il gol E poi ci lamentiamo Se settimana scorsa L'ha sbagliato da un metro Il calcio è questo Il calcio è questo Ma magari Timelcriceto Che hai a casa Coglione Crivello era in pigiama Pure Vido sta per entrare A 20 dalla fine Vido per Valente E Corini resta con noi Resta con noi Bravo Crivello E Crivello no Crivello stai giocando Andati in panchina Crivello Devi giocare Crivello Bravo Crivello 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 Si è fatto male Crivello Simi vini lupina Vini lupina Bravo Vido Allontaniamogli la palla Lo stop di Crivello La giocata di Crivello Col tocco Crivello Matteo per terra Bravo Matteo Crivello in chiusura In prota a casa C'è il Criceto che non sta bene Torna a casa in prota Crivello Bro in rovesciata Bravo bravi bravi Dai Vido Dalla Soledia Dagliela Dagliela Porco Dio No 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 Fischia arbitro Fischia arbitro Sė, vaffanculo, vaffanculo Come è cambiata la partita da quando siamo andati in vantaggio raga Migliore in campo, robertino crivello, grazie fine per la sub Lamentiamoci, non ci giocano, non c'è nulla, ma c'è tanta paura E la paura ti condiziona veramente tanto Ma sono tre punti che sono fondamentali Liberatori raga, liberatori E non critichiamo quell'unico uomo che ci può risolvere le partite Perché senza è lui col cazzo che vinciamo